Non ho mai capito perché gli hai permesso di vivere qui. Tanto per cominciare mi ha salvato la vita. E poi è sempre stato presente. Ogni volta che ne ho avuto bisogno, anche quando non ne avevo. E il punto è che lui è il mio migliore amico. Anche Jessica potrebbe essere... Io non uscirò con Jessica! Va bene, ho capito. C'è un'altra persona che fa lo stage da me. Si chiama Derek e fa Pilates. No, ma io non sono gay! Io voglio soltanto sposare un uomo. Perché è tanto difficile da accettare? Ciao. Ciao. Ascolta, London. Ecco, è tutta colpa mia. Capisco bene perché devo firmare quell'accordo prematrimoniale. Insomma, persino i lavavetri ai semafori guadagnano molto più di me. Alan, non devi firmarlo. Nonostante... Io mi fido ciecamente di te. Ti ringrazio, ma ho firmato l'accordo e l'ho inviato al tuo avvocato. Davvero? Grazie, io ti devo un favore. Non mi devi niente. A parte i $2 per la busta e il $1.75 per il francobollo. Niente per la benzina? No, ho fatto il pieno. Vorresti ancora essere mio marito? Tu sai che non voglio altro. D'accordo, non sarà il matrimonio che tu hai... Lui non pensa niente che non sia l'amore. Oh, mio Dio. È come vivere nei miei sogni. Moglie felice, vita felice. Ragazzi, possiamo andare avanti? Ci sono altre coppie gay che vogliono sposarsi prima che la Corte Suprema cambi idea. Oltretutto, questo posto è pieno di poliziotti e io rischio almeno un anno per quello che ho nella borsa. Quando un uomo ama un uomo... Basta, Bolton! Michael, ho dato il tuo nome al mio vibratore. Oh, tu mi lusinghi. Vuoi che te lo firmi? Ho una penna molto speciale. Che strana coincidenza. Io ho la cattiva abitudine di mettermi sempre le punte delle penne in bocca. Siamo qui per unire... Ho buttato giù qualche riga. Cosa? Sul serio? Volevo sorprenderti. La tua promessa è Bolton? Quando un uomo... No, non adesso, Bolton! Quest'oggi sto sposando il mio migliore amico. Non piangere. Trattieniti. Negli ultimi 4 anni ne ho passate tante. Ci sono stati periodi felici e periodi terribili. Ma in ogni circostanza tu c'eri. E ora non posso immaginare un futuro senza di te. Credo che quello che sto cercando di dire è che io ti amo. Ti amo anch'io. No, questo è il matrimonio più gay a cui abbia mai assistito. È così romantico, ma che mi sta toccando il sedere? Scusa? Walden, vuoi tu prendere Alan come tuo legittimo sposo? Lo voglio. E Alan, vuoi tu prendere Walden come Provi tuo... Provi a fermarmi. Vi dichiaro... Potete baciarvi. Oh, sì. Il bacio è vero. Ah, ma sì, dai. Quando un uomo ama un uomo. Buongiorno. Ciao. Ecco la mia vecchia palla al piede. Com'è andata la prima notte? Molto simile alla prima volta. L'ho passata a masturbarmi da solo. Sei l'unico che includerebbe nella lista di nozze film porno e fazzoletti. È stata una festa animata ieri sera. Abbastanza. Mi sono svegliato qui e credo di avere addosso gli slip di Jenny. Già, anch'io ho un ricordo un po' sfocato della serata. L'ultima cosa che ricordo sei tu che bevi vodka dall'ombelico di Bolton. Tutti abbiamo bevuto vodka dall'ombelico di Bolton. Le nostre mamme vanno d'accordo. Non pensavo si sarebbero prese, ma alla fine insieme hanno fatto faville.